Ciao ragazzi, oggi parliamo di Ken Waller, atleta e personaggio di riferimento della Golden Era del bodybuilding, campione sul palco e gestore della famosa palestra Gold's Gym di Los Angeles negli anni 70, in quella che ai tempi era ritenuta la mecca del bodybuilding, il centro dove si allenavano tutti i principali campioni della scena IFBB dell'epoca, da Arnold Schwarzenegger a Franco Columbu, da Serge Nubret a Frank Zane a Lou Ferrigno, solo per citarne alcuni. Un ambiente che lo ha visto compagno di allenamento di campioni del calibro di Arnold e Ed Corney. Dotato di un fisico massiccio e simmetrico, sebbene non particolarmente estetico, Ken ha gareggiato in diverse federazioni, dalla AAU alla NABBA alla IFBB, e ha avuto una brillante carriera agonistica fra i dilettanti, vincendo titoli di prestigio quali il Mister America e il Mister Universo. In seguito ha proseguito la carriera agonistica sul circuito professionale, partecipando più volte al Mister Olympia e, pur senza mai vincere la prestigiosa competizione, si è distinto come uno dei migliori atleti della Golden Era. Ex Marine, giocatore di football, docente scolastico e campione di bodybuilding, il fortissimo Ken è stato un personaggio poliedrico, che ha raggiunto il massimo della fama grazie alla partecipazione al docufilm Pumping Iron. Ancora oggi la scena dove nasconde la maglietta portafortuna al suo amico e rivale Mike Katz, facendogli perdere la concentrazione, è una delle più famose dell'intero film. Inoltre ha preso parte a diverse pellicole, tra le quali spicca Stay Hungry, dove veste i panni di Dougie Stewart, la figura dell'atleta rivale di Joe Santo, interpretato per l'occasione da Arnold Schwarzenegger. Campione meno titolato di altri mostri sacri della sua epoca, Ken rimane comunque un personaggio di riferimento della scena del bodybuilding, un individuo che ha vissuto il settore dall'interno, con tante storie ed aneddoti divertenti da raccontare. Lasciata la carriera agonistica, Waller si è ritirato lontano dai riflettori della ribalta, rinunciando ai social, e le informazioni sulla sua vita privata sono poche. Comunque, grazie ad alcune recenti interviste, sappiamo che ancora oggi, alla bella età di 83 anni, vive in California e, seppure non si alleni più da diversi anni, conserva una buona salute e una discreta forma fisica. In questo video ne ripercorriamo brevemente la storia e la carriera agonistica. Enjoy! Kenny Waller, detto Ken, nasce il 20 marzo 1942 a San Francisco. Ken vive, cresce e passa buona parte della sua infanzia in California. Da bambino non è molto interessato allo sport, poi, intorno ai 12 anni, perde il padre in un incidente automobilistico e la famiglia decide di trasferirsi a Jeffersonville, nell'Indiana, dove Ken frequenta la scuola e inizia a giocare a football con successo. Durante gli studi continua a praticare con entusiasmo il football e, ispirato da Steve Reeves, che vede interpretare i panni di Ercole sul grande schermo, intorno al 1962 comincia ad allenarsi con i pesi, unico componente della sua squadra di football a farlo. Comunque in quel periodo non era interessato a diventare un bodybuilder agonista. A quei tempi il suo obiettivo era di potenziarsi per eccellere nel suo sport, il football americano. Finita la scuola presta servizio militare nel corpo dei Marine. In seguito trascorrerà un po' di tempo come insegnante di scienze alla scuola di Louisville, in Kentucky. Personaggio eclettico, sempre alla ricerca di nuove opportunità, farà anche un'esperienza come giocatore di football professionista in Canada. Nel 1965 decide di cambiare vita e dedicarsi seriamente al bodybuilding, ispirato dall'estetica e dalla simmetria del mitico Steve Reeves. Ken ha un fisico completamente diverso da Reeves, è muscoloso e possente per natura e l'ispirazione di Reeves lo motiva a coltivare un fisico simmetrico, ben proporzionato. Le sue capacità atletiche e il suo imponente sviluppo fisico non passano inosservati e nel 1966, a 24 anni, un po' per curiosità e un po' per scherzo, accetta la sfida di partecipare ad una gara di bodybuilding, il Mister Kentucky, che a sorpresa vince in un debutto estemporaneo, ma che gli fa capire di avere le carte in regola per poter diventare un bodybuilder agonista di successo. Passa alcuni anni ad allenarsi e a migliorare il suo fisico e solo 2 anni dopo, nel 1968, torna sul palco allo YMCA Mister America, tenutosi a Chicago, dove conferma il suo valore vincendo ancora la competizione. A partire dal 1968 comincia a gareggiare con regolarità e affermazioni di maggior prestigio non tardano ad arrivare. Racconta che fu il popolare Bob Gaida a insegnargli l'arte della presentazione, della posa.
Nel 1969 si aggiudica il primo posto assoluto e il premio come atleta più muscoloso al Mister USA AAU. Nel 1970 conquista il titolo assoluto al Mr. World AAU. Intorno al 1970 si trasferisce a Los Angeles, dove comincia a lavorare come manager alla Gold's Gym di Venice insieme a Ken Sprague. Nel 1971 si fa notare in ambito internazionale, vincendo il Mister America IFBB e il Mister Universo NABBA dilettanti. La sua scalata ai vertici delle classifiche del bodybuilding è rapida, costante e inarrestabile. Nel 1973 si aggiudica il titolo assoluto al Mr. World IFBB e al campionato mondiale NABBA. Il 1975 è l'anno della consacrazione di Ken Waller come campione di bodybuilding di punta. Presentatosi sul palco del Mister Universo IFBB, vince sia la categoria alte taglie, superando Roger Walker, Paul Grant e Mike Katz, che il titolo assoluto davanti a Robbie Robinson e Wilfred Sylvester e conquista la Pro Card IFBB. Debutta sul circuito professionale al Mister Olympia del 1976, dove, presentatosi con un peso sui 104 kg, distribuiti su 1,80 m di statura, sfiora il colpaccio, vincendo la categoria dei pesi massimi davanti a Mike Katz e classificandosi secondo dietro a Franco Columbu per il titolo assoluto. Nel 1977 ci riprova al Mister Olympia, piazzandosi quinto nella classifica generale, dietro a Frank Zane, Robbie Robinson, Ed Corney e Boyer Coe. Dopo il 1977 Waller continuerà a gareggiare ancora per alcuni anni, ma con risultati via via calanti. A causa di diversi infortuni non riesce più ad esprimersi come in precedenza negli allenamenti e la sua condizione fisica ne soffre. Al Mister Olympia del 1980 sarà solo 16°. Concluderà la carriera agonistica con un'altra 16ª posizione al Mister Olympia del 1981. Comunque, risultati di gara a parte, Waller, grazie anche al ruolo di primo piano rivestito nel docufilm Pumping Iron, si è ritagliato una posizione unica nell'immaginario collettivo, diventando un'icona, uno degli atleti simbolo della golden era del bodybuilding, una figura la cui fama nel settore resiste tuttora. Oggi Ken ha raggiunto la bella età di 83 anni e seppure non si alleni più da diverso tempo a causa di impegni familiari e problemi legati ad infortuni avuti in passato, mantiene una buona salute e una discreta forma fisica. In palestra, a differenza di altri campioni dell'epoca che si allenavano ad alto volume e frequenza, Waller praticava e consigliava un approccio con frequenza e volume di allenamento medi e promuoveva l'utilizzo di carichi elevati, enfatizzando l'importanza di curare il recupero e il riposo per scongiurare il pericolo del sovrallenamento. Lontano dalle gare suggeriva di usare una split routine basata su 4 giorni di lavoro alla settimana, del tipo lunedì e giovedì gambe, petto e schiena, martedì e venerdì addominali, spalle e braccia. Facevano eccezione ai polpacci, che allenava ad ogni seduta, quindi 4 volte a settimana. Eseguiva un volume di lavoro medio, con un totale di 10 serie per gruppo muscolare, suddivise in 2 esercizi, prevalentemente in movimenti base, eseguiti per 5 serie ciascuno, e sosteneva l'importanza di utilizzare carichi consistenti che, sottolineava, aiutano a costruire aumenti muscolari duraturi, a differenza degli incrementi ottenuti col pump training, che affermava sono solo temporanei e svaniscono poche settimane dopo aver cessato gli allenamenti. Sotto gara incrementava il volume di lavoro, aggiungendo esercizi e aumentando la frequenza delle sessioni di allenamento a 3 sedute a settimana per gruppo muscolare, sottolineando che in questa fase l'obiettivo era bruciare il grasso e cesellare i muscoli, piuttosto che aumentare la massa muscolare. Un tipico allenamento suggerito da Waller per aumentare la massa muscolare di gambe, petto e schiena era il seguente. Per le gambe erano previste 7 serie di squat eseguite in modo piramidale, con la seguente sequenza di ripetizioni: 12, 10, 8, 7, 6, 5, 5. Poi era la volta di 5 serie da 12 ripetizioni di leg curl. Per il petto 5 serie di distensioni con bilanciere su panca piana, eseguite ancora in modo piramidale, per 12, 10, 8, 6, 6 ripetizioni, seguite da 5 serie di 8 ripetizioni di distensioni su panca inclinata con manubri. Per la schiena suggeriva 5 serie da 8 ripetizioni di trazioni a lat machine, seguite da 5 serie da 8 ripetizioni di rematore con bilanciere. Dotato di grande forza, Ken si allenava usando grossi carichi e racconta che spesso ha trascurato il riscaldamento, una pratica di cui in seguito si è pentito.
Oggi, ricordando i diversi gravi infortuni che ebbe, strappandosi più volte bicipiti e tricipiti, afferma di aver fatto molte stupidaggini in palestra e che avrebbe fatto meglio ad allenarsi curando il riscaldamento e focalizzando maggiormente l'attenzione sulla contrazione muscolare, piuttosto che concentrarsi solo sul sollevare carichi sempre più pesanti. Sul piano alimentazione, Waller era noto per mangiare grandi quantità di cibo e ingrassare parecchio nel periodo lontano dalle competizioni, una pratica che contrastava col periodo pre-gara, durante il quale si sottoponeva ad una rigida dieta low carb per perdere il grasso in eccesso. In tal senso dichiarava che il suo approccio alla dieta pre-gara consisteva nel fare la fame, in inglese stay hungry, una battuta per ricordare il titolo dell'omonimo film interpretato al fianco di Arnold Schwarzenegger. Riassumendo, Ken Waller è stato un grande campione della Golden Era e un personaggio chiave nello sviluppo e nella diffusione dello sport del bodybuilding, sia come atleta che in qualità di manager della palestra Gold's Gym, che a quei tempi era considerata la mecca del bodybuilding. Un personaggio che sin dagli anni 70 ha ispirato intere generazioni di appassionati e ancora oggi, a tanti anni di distanza, viene ricordato con rispetto e ammirazione. Waller è a tutti gli effetti un pezzo di storia del bodybuilding, con tante storie ed aneddoti divertenti da raccontare, episodi dove tratteggia i campioni della Golden Era come una combriccola di giovani esuberanti e piuttosto mattacchioni, che amavano scherzare ed indulgere di tanto in tanto in pantagrueliche mangiate. Noi lo ricordiamo per il fortissimo atleta che è stato e gli auguriamo ancora tanti anni di salute e serenità. Ciao, alla prossima!